è solo venuta ha fatto solo uno switch e metà la puoi mangiare no che gliela sporchitudine ah si questo si è vero no fermo che facciamo il tappo un momento così dai che hai già l'alzheimer vai piano verso la benzina vorrei mica buttarla datemi una sciabola che la taglio